Questa è l'ultimo disco che diceremo Che tornerà più tardi Per il compleanno di più Da quattro anni che vedremo E per la prima volta al Pino Abbiamo un'ospita sorpresa Che non è scritto sugli inviti E non abbiamo detto in lista a nessuno Sì Ah mi sento caldi Sì Sì